La funzione testo.formula restituisce una formula come stringa di testo. Qui ho replicato l'esercizio della funzione confronta. Infatti nella cella C16 c'è appunto dentro una funzione confronta. Quello che voglio fare è inserire nella cella B19 la stringa di testo della funzione precedente. Seleziono la funzione all'interno di ricerca e riferimento e l'unico argomento che mi serve è inserire appunto il riferimento della cella, in questo caso C16. Ecco che il risultato sarà quindi la formula che è contenuta in C16. Questa funzione può essermi utile se voglio vedere all'interno della cella quale formula ho utilizzato senza dover per forza entrare nella cella.